I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have 1,000 eyes. Eccoci arrivati nella fiabesca Bruges, conosciuta anche come la Venezia del Nord, ma sarà davvero all'altezza di questo nome? Non lo so, iniziamo a scoprirla. Enough of your beauty. È davvero impossibile restare indifferenti al fascino di Bruges. Casette in mattoni con i tetti a punta, i campanili, le cioccolaterie, i vecchi ponti, i suoi canali e i tanti scorci da cartolina che offre vi farà innamorare di questo posto incredibile. Il centro storico, dichiarato dall'UNESCO Patrimonio Mondiale, si sviluppa intorno a due nuclei medievali, il Burg e il Markt. Il Grote Markt, o Piazza del Mercato, era il centro commerciale di Bruges in epoca medievale. Il Belfort, simbolo di Bruges, dall'alto dei suoi 83 metri, sembra controllare tutto il centro storico. Si può giungere in cima al campanile affrontando ben 366 scalini di una ripida scala. La fatica però è ripagata dalla splendida vista sulla città e dalla scoperta di un impressionante meccanismo di orologeria, un carillon con 47 campane azionato manualmente. Il Burg è una delle piazze principali di Bruges. Era il cuore amministrativo e religioso di Bruges e i bellissimi edifici storici rimasti ne sono la testimonianza. Primo fra tutti il trecentesco municipio gotico, uno dei più antichi dei Paesi Bassi, con guglie, torrette e la facciata costellata di finestre e splendidamente decorate. Il Beginhof di Bruges è un luogo molto caratteristico che ospitava le beghine, donne che, rimaste sole, si dedicavano all'assistenza dei poveri e dei malati. È un luogo un po' magico in cui passeggiare e rilassarvi in silenzio tra piccole case dipinte di bianco ed eleganti platani. Ma uno dei posti più belli e romantici della città è senza dubbio il Minnewater, letteralmente lago d'amore, un lago circondato da un parco verdeggiante e curatissimo. Oltre che per l'incanto e la magia del paesaggio, quasi come un sogno ad occhi aperti, è conosciuto anche per la sua grande colonia di cigni, alla quale si lega una leggenda antichissima. Si narra infatti che la popolazione di Bruges giustiziò uno degli amministratori della città. Dal momento che lo stemma di famiglia dello sventurato recava l'effigie di un cigno bianco, l'imperatore punì i cittadini obbligandoli a popolare di cigni i laghi e i canali della città per l'eternità. I canali di Bruges sono le arterie della città e nulla è paragonabile al piacere di un giro in barca lungo i luoghi più belli della città. Nidi d'amori nascosti e giardini segreti sono visibili solo dall'acqua. Un giro in barca dura circa mezz'ora e tocca tutti i luoghi più suggestivi. La massiccia torre in mattoni, alta 122 metri della chiesa di Nostra Signora, domina lo skyline di Bruges. La chiesa è ricca di tesori d'arte custoditi al suo interno. Ciò che però rende famosa la chiesa è la Madonna di Bruges di Michelangelo, scultura in marmo di Carrara di straordinaria bellezza. Ma i motivi per cui amo immensamente Bruges si riassumono in due parole: dolci e birra.
Gironzolando per le stradine spesso mi sono trovato con lo sguardo incollato alle vetrine dove spiccano dolci e altre ghiottonerie, in primis cascate di cioccolata. Feels so good, so good. Ok ragazzi, alla pasticceria Godiva un prodotto totalmente fuori stagione ma a cui non potevamo rinunciare. Fragole nel cioccolato bianco. So good, every single day was fun apart. I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight just like you do. La cioccolata belga, famosa in tutto il mondo per l'ottima qualità, non ha uguali e i cioccolatini sono delle autentiche creazioni, sono veramente squisiti. L'importanza della cioccolata è tale che Bruges gli ha dedicato un museo, Choco Story. Ok, oggi noi abbiamo scelto di visitare il museo della birra con degustazione. Il biglietto costa 16 euro a persona con la possibilità di degustare 3 birre diverse. Noi abbiamo avuto un piccolo sconto perché abbiamo presentato un bigliettino consegnatoci dall'albergo. You and me, can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. Organizzatissimi, ti consegnano un iPad nella tua lingua, nel nostro caso in italiano, ed inquadrando con la fotocamera le varie opere ti spiega tutto. 'Cause they've been better, so much better than the year before. Santa's crossing off every wish, even moms and dads have made the list. Can you hear the sleigh bells? Iniziamo con la birra fruttata e proseguiamo con una blanche. Only come this time of year with Dasher, Dancer, Prancer, and Vixen. Run, run, Rudolph, or you will be misled. Santa Claus gets his paws on his red sleigh. When his elves hear the shouts, he'll go flying on his merry way. He's spreading joy all along the route, all around the world in one night. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. It's Christmas time. What would you like? Bruges è una cittadina che sembra letteralmente uscita da una fiaba e siamo certi che come noi, una volta visitata, non vorrete più andarvene. The sound of sleigh bells